non c'è razio. Voglio il mio avvocato. Va bene. Qualcuno ti difenderà. L'ho detto io. Mi avvalgo della facoltà di non rispondere. No, ho trovato il delegato. Ti pare? Scusa. Certo, non ha senso. Ora sei in corruzione mostruosa, terribile, esco dalla vista della luce. Perché voi leggete piano. Questo. Cosa mangia? Lei abbiamo giocato alla droga. È riservata o è Tipo il Dentix. Buonissimo. Un po' mangia le sue cose, un po' non le chiede. Però non ci mettiamo sul palco, che ci mettiamo? O no? Sì, siamo stati tutti. ce ne sono differenze forse. Ah, perché ci sono le... Quelli collegati in streaming. Ah, certo. Ma che sei famoso in diretta streaming. Mi sa che tu dovresti rimetterti là. Io posso rispondere da qui. No, io resto vicino a te. E nel dubbio faccio rispondere da qui. Tutto quello che direte verrà usato. Chi è che ha già letto il libro? Nessuno? Noi stiamo aspettando che ce lo faccia. Così, con le fotocopie, a queste siamo giunti. Bisogna fare economia. Mamma mia! Non bisogna. Senti, se c'è qualcuno collegato ci mettiamo là, ma se non c'è nessuno collegato rimane... No, poi si collegano dopo. Sì, quello lei va prima neanche registrato. Perché lo sa bene. Poi viene registrato. Lo sa bene. Ah, sì, è questo che volevo Evitare. Evitare. Invece noi la vogliamo e quando ti voglio che non sarà il nostro cenno che devo cominciare a pagare Ah, è proprio una roba seria. il cenno è questo, cioè non è professionale. Non è mica la Feltrinelli. Siamo a posto. Si approfitta un po'. No, tendenzialmente sì, cioè devo... Vieni qua,
Di là. Io mi metto da questa parte. Preferisci di qua? Sì, perché sono a vantaggio di Beba. Beba è lei. Guarda che laggiù in fondo c'è... Ok, allora possiamo iniziare. Allora, buonasera intanto a tutti, no? Ci siamo già un po' salutati, rompiamo un po' il ghiaccio. Nel gennaio del 1986 l'America si preparava a un evento epocale. Il lancio dello Space Shuttle Challenger rappresentava non solo un nuovo passo verso l'esplorazione spaziale, ma anche un momento storico. Per la prima volta un insegnante sarebbe andata nello spazio. C'era una speranza tangibile nell'aria, una promessa di progresso e di futuro. Ma dietro il sipario di entusiasmo e ambizione, la realtà organizzativa della NASA era molto più complessa e quel sogno poggiava su fondamenta fatte di silenzi, indifferenze e di avvertimenti ignorati. Nei mesi e nelle settimane precedenti al lancio, diversi tecnici avevano sollevato allarmi, ma erano stati sistematicamente ignorati o messi a tacere. Un ingegnere specializzato nelle guarnizioni degli O-ring aveva evidenziato il rischio legato alle basse temperature. In caso di freddo intenso, le guarnizioni avrebbero potuto irrigidirsi, compromettendo il sigillo dei razzi a propellente solido. Questi segnali di avvertimento, però, erano finiti per lo più nel vuoto. Il clima della riunione si fece teso, ma alla fine il peso delle aspettative e delle gerarchie prevalse sulla voce della ragione. Il 28 gennaio 1986, con temperature ben al di sotto dello zero, il Challenger decollò. Dopo soli 73 secondi, l'esplosione avvolse la navetta e distrusse il sogno spaziale di un'intera nazione. Le guarnizioni degli O-ring avevano fallito esattamente come temuto e le vite dell'equipaggio furono spezzate in pochi istanti. Non ho detto una cosa in introduzione prima di farti la domanda. Noi vorremmo, io e Paolo, che fosse un dialogo questa sera, quindi quando sentite o avete curiosità o domande, alzate la mano e ponetele, perché ci piacerebbe forse proprio un confronto aperto. Allora Paolo, in quel gennaio non esplose solo un razzo, esplose il frutto di una cultura organizzativa, incapace di ascoltare il sistema, e il silenzio è prevalso sulla ragione e sul buon senso. Ora, io vorrei chiederti questa cosa un po' particolare, no? Perché mi piacerebbe che oggi noi definissimo che cos'è intanto cultura organizzativa e quanto quel silenzio è davvero dannoso per le nostre organizzazioni, ma soprattutto cosa c'è dietro quel silenzio. Questo caso è un caso che ha fatto scuola, no? Sia perché, un razzo spedito dalla NASA fa scuola per definizione, ma poi perché, così si sente? Grazie. Ma poi perché fu veramente una situazione eclatante. A me questo esempio è tornato in mente guardando che cosa sta succedendo in realtà nel nostro Paese. Nel nostro Paese sta avvenendo una cosa ancora più grave di quella che è sottesa a questo esempio. Questo esempio in fondo è un caso particolare, paradigmatico, ma estremo. Oggi in realtà c'è una realtà molto più diffusa nel nostro Paese. Si sono ribaltati i rapporti di potere tra individuo e organizzazione. Cioè, una volta, banalmente, le persone inseguivano le aziende alla ricerca di un posto di lavoro, oggi è esattamente l'opposto. Perlomeno le aziende cercano disperatamente le persone e con buone competenze e raramente le trovano. C'è un dato che dà Unioncamere
che forse è poco visibile, ma che è micidiale. Il 45% delle posizioni aperte sul mercato del lavoro oggi non si chiude. Il 45% è un dato clamoroso, è un dato... Ma non è finita qui. Se poi intervistiamo le persone, e questa è una cosa di cui invece si parla molto, sono sempre più disingaggiate, demotivate, lontano. Cioè c'è una grande sensazione di, come dire, di disincanto da una parte, ma di lontananza. Le persone non hanno più fiducia. In fondo, nel caso della NASA, lì mancava l'elemento di sicurezza psicologica, cioè io non parlo, c'era un gruppo di persone che aveva capito che quel certo componente poteva andare a rompersi, ma davanti alle pressioni della direzione, che a sua volta era pressata sui tempi, aveva deciso di omettere la rischiosità del problema. Qui invece c'è oggi una diffusa sensazione che, come dire, l'impegnarsi valga poco, non valga più che tanto la pena. Guardiamo alcuni paradossi clamorosi. Noi abbiamo da una parte, ve ne dico un paio così che mi vengono in mente, ma sono abbastanza forti. Noi abbiamo da una parte il fatto che abbiamo superato la soglia dei 24 milioni di lavoratori attivi, che in Italia è un record. La disoccupazione è 5,9, quindi una disoccupazione assolutamente fisiologica. Contemporaneamente noi abbiamo 2 milioni di ragazzi che non studiano e non lavorano e abbiamo negli ultimi 15 anni una media di 130-140 mila persone che se ne vanno dal paese. Se guardiamo gli ultimi 20 anni se ne sono andate 2 milioni di persone stabilmente. Il 70% di questi sono giovani, il 30% sono laureati. Le 3 lauree che se ne vanno di più sono ingegneria, medicina e economia. Le aree del paese da cui se ne vanno sono, con l'esclusione della Sicilia, le aree da cui con il più basso tasso di disoccupazione giovanile. Quindi Lombardia, Veneto, Emilia, Piemonte. Vuol dire che l'emigrazione non è più l'emigrazione di cui si parlava tanto tempo fa, delle persone con la valigia di cartone che cercavano un posto di lavoro. Oggi le persone vanno alla ricerca di un posto di lavoro considerato bello, che poi che cosa vuol dire bello? Ce lo dicono le ricerche. Ad esempio, bello non vuol dire necessariamente meglio retribuito. Bello vuol dire che io posso crescere di più, che io ho più autonomia, che io ho una maggiore possibilità di crescita professionale, ho dei tempi nella crescita professionale più veloci, ho la sensazione che l'ascensore sociale non sia bloccato come è bloccato in Italia. Noi siamo proprio bloccati da questi paradossi. Ne dico un altro. Il 9% della popolazione italiana è fatto da stranieri. L'11% delle aziende italiane oggi sono a conduzione di stranieri. Noi abbiamo un bisogno clamoroso di laureati o di tecnici o di operai specializzati che non troviamo. Non troviamo da una parte perché mancano le persone, l'inverno demografico di cui tutti parliamo. Guardavo l'altro giorno, l'Italia ha un tasso di vecchiaia di 197, che vuol dire che per 100 persone sotto i 15 anni noi ne abbiamo 197 sopra i 65. Siamo il secondo paese più vecchio del mondo, il paese più vecchio in Europa.
Se noi guardiamo ad esempio gli ingegneri, noi laureiamo mediamente ogni anno un po' meno di 50.000 ingegneri, ma a naso, mal contati, probabilmente le aziende ne assumerebbero il doppio ogni anno. Però in Cina gli ingegneri laureati ogni anno sono 850.000, in India sono 1,3 milioni. Cioè, noi dobbiamo cominciare a pensare, ad esempio, a una immigrazione qualificata. Ovviamente poi i problemi dell'immigrazione clandestina ci sono tutti, problemi di sicurezza, di integrazione culturale, io non li sto sottovalutando, ma io sto parlando di un'altra cosa, sto parlando dell'immigrazione qualificata. Noi l'abbiamo bloccata, c'è un meccanismo che è la Blue Card, che è un meccanismo che consente il soggiorno e il visto per lavoro di operai specializzati, di tecnici specializzati, di laureati, di diplomati, eccetera. Gli ultimi dati ufficiali sono del 2023, l'Italia ha importato, scusate il brutto termine, circa 2.000 tecnici e laureati, eccetera. La Germania 67.000, cioè i dati sono questi e contemporaneamente però abbiamo il 45%. Questo insieme di paradossi porta un po' a una situazione di stallo, cioè noi abbiamo un mercato del lavoro fondamentalmente bloccato, abbiamo una serie di paradossi appunto dello stesso mercato, quindi alta occupazione, nessuna fuga dal lavoro, ma la gente che non ci sta più. C'è un altro dato che è clamoroso. Nel 2016 le dimissioni volontarie in Italia sono state circa 1 milione, che sono arrivate a 1,1 milioni, 1,2 milioni nel 2019, quindi un attimo prima del Covid. 2 anni dopo, cioè quindi subito dopo il Covid, le dimissioni volontarie sono diventate 2 milioni, che poi sono diventate 2 milioni e 100 e adesso viaggiano tra i 2 milioni e 2 e 2 milioni e 3. Cioè vuol dire che noi nell'arco di pochi anni abbiamo più che raddoppiato il numero di dimissioni volontarie. Vuol dire che la gente non ci sta più. Cioè non mi piace questo lavoro perché il capo non mi piace, perché non mi piacciono i colleghi, perché non cresco abbastanza, perché... Ma sai qual è la novità? Non è più soltanto il silenzio organizzativo di cui parlavo qui, ma proprio io me ne vado. Poi magari mi pento perché magari vado in un'altra azienda e ciccia, non mi trovo. Però chi se ne frega, cambierò ancora. E intanto però il livello di motivazione delle persone tende a decrescere. Questa è una situazione davvero bloccata su cui chi come noi si occupa di gestione delle risorse umane non può rimanere insensibile. Scusa, l'ho tirata in lungo, ma ho cominciato a fatto mettere bene, un po' siamo qui di temi. per questo. Allora adesso arrivo a leggere una piccola cosa perché questo è uno dei capitoli a me più cari di questo libro. Nell'estate del 2017 Satya Nadella, CEO di Microsoft, si trovò di fronte a una delle sfide più complesse della sua carriera. Trasformare una cultura aziendale da molti considerata rigida e dominata dalla competizione interna in un ambiente aperto, collaborativo e innovativo. Nadella sapeva che per mantenere Microsoft rilevante nel mercato globale doveva ripensare profondamente al modo in cui i dipendenti si relazionavano con l'azienda e tra loro. Un giorno vi fu un piccolo scambio di battute tra il CEO e un tecnico, una piccola cosa ma molto significativa. Durante una riunione alla presenza di molte persone, Nadella ricevette una critica severa da parte di un collaboratore per un progetto fallito. Invece di rispondere con un atteggiamento difensivo o cercare di giustificare i suoi errori, Nadella ascoltò attentamente e ringraziò la persona per il feedback, riconoscendo l'importanza di un approccio umile e aperto all'apprendimento continuo. La nostra crescita dipende dalla nostra capacità di apprendere e di abbracciare nuove idee. Questo è ciò che dichiarò Nadella. Il titolo di questo capitolo è Meno welfare e più engagement. Oggi si pensa di
tra virgolette, comprare i lavoratori e o le persone fornendo una retribuzione più alta, il benefit, un premio. Ma in realtà quello di cui noi oggi abbiamo bisogno, anche per evitare questa fuga di massa, è il famoso engagement. Quindi ancora oggi abbiamo la soddisfazione contro o verso l'engagement. Qual è la differenza sostanziale, Paolo? Qui c'è un altro paradosso clamoroso. Se voi guardate gli investimenti, negli ultimi anni, gli investimenti in strumenti di welfare sono cresciuti stabilmente. Contemporaneamente, stabilmente decresce la motivazione delle persone. Sembrerebbe che tanto più tu dai strumenti di welfare, tanto più la gente si demotiva. Ovviamente non è così. Il punto è che la motivazione è un elemento interno. La retribuzione e tutto quello che c'è attorno alla retribuzione, il cosiddetto total reward, parlo tra colleghi per cui ci intendiamo, serve moltissimo per attirare le persone, serve moltissimo per trattenere le persone, ma non necessariamente è utile per motivarle. La motivazione deriva da altri elementi, dove ovviamente se io vengo pagato male mi demotivo, quindi vale in senso inverso, ma non vale nel senso positivo. Su questo secondo me nel nostro paese si sta sviluppando una cultura un po' drogata, no? Cioè io qualche volta guardo le chat tra colleghi e c'è questa corsa di dire allora io ho inserito lo psicologo, io ho il corso di yoga, che va benissimo, per carità di Dio. Il problema è che poi sì, vabbè, ma la gente davvero che cosa pensa? Qui abbiamo un ex vicepresidente di Banca Intesa, per cui sto per dire una roba e non me ne vorrà. Io ho fatto tanti anni in banca, dove il tasso di turnover è bassissimo nelle banche italiane, no? Il tasso di turnover volontario è tra l'1 e il 3% a seconda degli anni, contro un tasso volontario del 5-6%, che adesso sta crescendo, ma insomma. Quindi diciamo che è meno della metà. Ma se voi guardate, io ci ho passato 14 anni in banca in due grandi gruppi. Se voi guardate la motivazione della gente in banca è bassissima, mediamente bassissima. Mediamente la gente è arrabbiata, che tu dici scusami ma perché? Certo, perché quello che ha una buona professionalità e litiga col capo e non è contento e se ne va, come dire, non ha una valvola di sfogo, se ne può scappare via. In un mercato che è un mercato bloccato, dove tu guadagni tantissimo, le banche si scambiano poco il personale tra loro, per 1000 motivi che sarebbe troppo lungo. Sta di fatto che il mercato del lavoro nel mondo del credito è un mercato bloccato, tutti rimangono lì e la gente si imbufalisce. Perché? Perché io mi devo sorbire questo. Per cui, eppure se io guardo quanto vengono pagati, quanto viene pagato il personale nel mondo del credito e tutti i benefit che hanno, ma nessuna azienda manifatturiera riuscirà mai a eguagliare, ma non sognatevelo neanche. Ma questo non c'entra niente con la motivazione, è un altro film. Dobbiamo stare molto attenti a scambiare, così come, quindi con una cosa che nel mondo degli HR non c'entra niente l'ingaggio con la produttività. Cioè c'è questa roba che gira per cui è evidente che se la gente tu la tratti male probabilmente, però non è detto che allora siccome tu la tratti bene questa produrrà di più. Ma chi l'ha detto? Una cosa è la covarianza di due fattori, un'altra cosa è stabilire tra questi un rapporto di causa-effetto. Tu puoi avere della gente trattata male che però per 1000 motivi
ha comunque una buona produttività, perché la produttività dipende da una serie di altre cose, dagli investimenti tecnologici che tu hai, dal tipo di processo produttivo, eccetera, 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 eccetera. Con ciò non sto dicendo che bisogna trattare male la gente, intendiamoci, sto soltanto dicendo che dobbiamo essere un po' più consapevoli di quello che stiamo facendo. Sapendo anche che appunto noi da una parte, io qui citavo il caso, dobbiamo cercare di cambiare stile di leadership, però questo non basta ancora, dobbiamo cercare di avere una consapevolezza più forte che, ad esempio, alla gente dobbiamo dare più autonomia. L'altro giorno parlavo, vi racconto una cosa personale, parlavo con un ragazzo, amico di parenti, eccetera, che prese una laurea breve in Italia, ma essendo un ragazzo molto vivace e molto sveglio, è andato negli Stati Uniti, è riuscito a farsi prendere dall'MIT e ha fatto 6 mesi di un master in data analytics. Dopodiché è stato assunto da un'azienda e mi dice, sai, io dopo un anno, cioè nel primo anno io comunque ho sempre visto il cliente. Dopo un anno e mezzo che lì, io ho per la prima volta una gestione, sono responsabile di un progetto in diretto rapporto con il cliente. Questo non è banale, perché è difficile che in un'azienda italiana avvenga una cosa simile. Anche perché, udite udite, quell'azienda di cui io sto parlando è Palantir. Non so se avete presente che cos'è Palantir, cioè l'azienda, come dire, i cui dati sono più secretati. Però poi mi sono fatto descrivere com'è la loro struttura di progetto. Beh, è una roba clamorosamente piatta, dove la gente ha poi N checkpoint, per cui non è che questi ragazzi qui vengono abbandonati, perché ovviamente poi il cliente va gestito in un certo modo, ma c'è un meccanismo di responsabilizzazione, di autonomia per chi risponde positivamente alle diverse sollecitazioni, per cui in tempi molto veloci tu hai grande autonomia e quindi una possibilità di crescita molto forte. Capisco che questa cosa qui non è semplice, cioè molto più semplice da raccontare che non da fare, però è semplicemente per dire che un po' va cambiato lo stile di leadership, perché qui siamo in un ecosistema clamoroso, ma vanno cambiati anche alcuni meccanismi organizzativi, alcuni meccanismi. Le persone, ad esempio, vanno attivate. Noi avevamo fatto anche in Italia delle esperienze molto interessanti, ad esempio sul tema del total quality management, attivando le persone, chiedendo loro, no, come potevano migliorare il processo produttivo, questa cosa si è completamente persa, però quelli erano dei meccanismi di attivazione. Se le persone non hanno la sensazione che miglioreranno il loro stato sociale perché butta male, il meccanismo di ascensore sociale si è bloccato, se non hanno la possibilità di crescita veloce, eccetera, se non li attivi, se non chiedi loro, cioè è chiaro che poi alla fine il risultato è che questi se ne fottono. Adesso lo dico male, ma la sostanza è questa qui. Ci sono domande? Nel libro non uso queste parole, però... Ci sono domande? Qualcuno vuole... La domanda che mi faccio io è come vanno ingaggiati i manager per arrivare a questo obiettivo, perché di fatto quando si dice il pesce puzza dalla testa, ma dovrebbe anche profumare dal mio punto di vista dalla testa. Dice la domanda come attiviamo i manager? Come attiviamo i manager? Però qua proviamo a ribaltare la roba, perché io temo molto che noi alziamo le aspettative, no, verso i manager, soprattutto verso i capi intermedi, i quali sono schiacciati tra l'incudine e il martello, perché qui tu hai il fatto che l'asticella si alza sempre di più, perché obiettivi di breve, bim bum bam, eccetera, eccetera. Adesso non basta più gli obiettivi di quarter, adesso c'è l'obiettivo mensile, no? Dall'altro lato, e quindi dall'alto, grande sollecitazione. Dal basso hai comportamenti a cui tu non sei abituato e quindi gente
oggettivamente difficile da gestire, anche perché ti mandano a quel paese con la rapidità della luce, tu sei lì in mezzo che devi gestirti questi. È vero che il pesce puzza sempre dalla testa, però attenzione anche a non scaricare troppo sui manager delle aspettative che poi di fatto non sono gestibili. Qui il problema è che noi continuiamo ad alzare l'asticella, ma dobbiamo sapere che ci giochiamo le aziende su valutazioni, su tempi sempre più brevi. E quindi dobbiamo pensare che le aziende potranno fare grandi exploit, ma grandi anche fallimenti nel giro di brevissimo tempo. Ma brevissimo tempo vuol dire brevissimo tempo, perché è chiaro che quando tu poi strizzi il limone, no? Poi come fare con i manager? Io ho sempre paura, ad esempio, oggi è la giornata mondiale della gentilezza, no? E tutti dicono, il manager deve essere gentile. Non me ne volere. Certo che deve essere gentile, ma per carità di Dio, perché è bene essere gentili, ma per definizione, anche per buona educazione. Ma non è lì il punto. Cioè, il problema è, sì, ma quali meccanismi organizzativi ci sono? No? Che meccanismi formativi metto in piedi? Cioè, io ad esempio sono nato, cresciuto, mi sono sviluppato professionalmente in un mondo dove le aziende investivano in formazione. Oggi se tu non hai la formazione finanziata, le aziende non mettono su un quattrino sulla formazione, con tutte le eccezioni del caso, per carità, che però sono eccezioni, non è la regola. La regola è che o la formazione è finanziata oppure ciccia. Però quello che tu raccatti è questo. Cioè quindi un po' i manager, ma un po' tutto il meccanismo che noi dobbiamo ripensare. Qui però il problema, secondo me, più che nelle risposte, nelle domande. Cioè, io cerco nel libro ho provato a gironzolare per le aziende cercando di trovare ambito per ambito, formazione, performance management, politica retributiva, eccetera, le cose che in qualche modo potevano rispondere a questa situazione di impasse che stiamo trovando. Però poi alla fine la sensazione che io ho è che quando tu ben hai presente tutte quelle cose lì, il vero problema non è nella risposta, il vero problema è nella domanda. Cioè quanto le persone sono consapevoli di questo ribaltamento del rapporto di potere, che è proprio un ribaltamento del rapporto di potere. Era quello che negli anni 70 si voleva fare immaginandosi un futuro cambiato, quindi con una colorazione politica dove c'era una richiesta che era una richiesta di massa. Qui invece c'è un ribaltamento attraverso un meccanismo tutto individuale, per cui molto più difficile da gestire, perché, come dire, ognuno se la gioca, no, individualmente nel silenzio più assoluto, cioè dice io mando a quel paese, infatti era carino che io parlavo con uno di Gallup, no? E dicevo, nell'ultima ricerca Gallup c'è il fatto che l'11% esprimono rabbia, no? E dico, vabbè, ma chi sono questi rabbiosi? Dicevo, dice niente, sono quelli che se possono ti rigano la macchina. E dico, fantastico. Ma chi sono mediamente? Dice, è la gente che non riesce a scappare via. Capite? Cioè è chiaro che poi tu chiedi a quel manager lì, dice gestisci questi, e cioè cosa vuoi gestire? Qui il problema è provare a anticipare questo stato di cose, ponendosi dei problemi. Noi, secondo me, stiamo facendo, ognuno cerca di fare delle cose, molte cose anche fatte molto bene, ma con poca consapevolezza diffusa del quanto profondo sia questa rottura del patto di fiducia, che è una rottura profondissima, che noi vediamo molto, ad esempio, nei confronti della politica, no? Con tassi di assenteismo micidiali, eccetera, eccetera.
ma è come se quel tasso di assenteismo fosse anche dentro alle aziende, dentro quei 24 milioni e lì tu cosa fai? Perché cioè, tu non puoi dire no, maledetto il politico, no, cioè adesso a quel punto lì sono io dentro l'impresa, questo viene a lavorare ma in realtà è uno che non ti vota. Minchia papà. No, però non volevo essere depressivo, No, però ho buttato giù molto il tono. Cioè. Provo a fare una domanda. Ma è interessante, insomma, tutta una serie di passaggi insomma, di sollecitazione che ci dai nel libro in termini di ascolto, no? Perché ne parliamo tanto, facciamo tanta comunicazione in azienda, però come dire, una comunicazione che sia veramente improntata e quindi un'organizzazione improntata all'ascolto anche di segnali deboli, no? E quindi ci richiami il silenzio e eccetera. Abbiamo una percezione del mercato dove da una parte guardiamo a tutta una serie di fenomeni e non siamo ancora pronti a cambiare paradigma con il quale rapportarci rispetto ai giovani, ai talenti e al modo in cui oggi si approcciano al lavoro. Adesso, guardando invece l'altro estremo, tu fai delle punti di attenzione anche su quella fascia che si percepisce oggi del mercato. Oggi ero a pranzo con un collega e diceva io cosa vuoi, ho già 53 anni, ormai sono fuori dal mercato, non mi posso più muovere, no? E quindi c'è anche una visione, cioè come dire, da una parte quella estrema di alta mobilità, per cui se non trovano coerenza eccetera si staccano, e dall'altra abbiamo delle persone fortemente ancora così ancorate, con un senso di appartenenza, che potrebbero anche contribuire maggiormente a creare quella connessione oggi, a maggior ragione con l'introduzione di meccanismi molto più veloci, no? Nel lavoro in termini di intelligenza artificiale e via dicendo, che ha una percezione di sé di, come dire, di stacco e di non investimento più su questa fascia, mentre oggi tu ci porti a una riflessione di dire anzi è proprio una fascia sul quale potremmo ripensare, no? Spesso in azienda parliamo di integrazione di generazioni, ma poi se ne fa molto poco, no? Perché poi parliamo di costi e quindi più vai avanti, più diventi un costo e quindi ti accompagno anche, ecco, una riflessione su questo. In realtà, però, su questo ci sono dei dati che contraddicono questa cosa. Perché, ad esempio, nell'ultimo anno noi abbiamo avuto un incremento dell'occupazione degli over 55 del 2,5%. Oggi siamo il paese in Europa che ha il maggior tasso di occupazione degli over 55. Questo è un dato clamoroso in Italia. Secondo me determinato da un fatto semplice, che quando tu hai il 45% delle posizioni che non si coprono, e siccome devi fare impresa, cioè questi over 55 ti faranno anche un po', però che caspita devo fare? Questo ha le competenze, me lo tengo, anzi, una roba in più. Adesso cominciamo a guardare i pensionati, perché oggi abbiamo il 15% di pensionati che fanno un lavoro regolare, a fronte di un 35% che è la media europea. Quindi uno dice è molto bassa. Sì e no, perché poi in realtà c'è un mercato nero dei pensionati che è molto forte, che le aziende utilizzano. Le utilizzano poi attraverso, come dire, società terze a cui si outsource, a cui si danno tutte queste cose che di fatto noi sappiamo, ok? Ma comincia a esserci un mercato anche in questo, e sicuramente questa qui è una tendenza che andrà a crescere. Certo, questa roba qui sono tutte risposte a brevissimo. Un altro dato che mi ha molto colpito è la Fondazione dei Consulenti del Lavoro ha rimaneggiato un po' i dati Istat e ha fatto un calcolo, ha detto ma se io ipotizzo che non cambi l'assetto delle regole pensionistiche,
e non cambino i trend, quindi sempre lo stesso numero di persone che se ne vanno dall'Italia, sempre lo stesso numero di netti, cioè se tutto rimanesse assolutamente così come è oggi, tra 15 anni, quante persone in meno ci sarebbero attive nel mercato del lavoro? Udite, udite, 3 milioni,1. Siccome noi oggi in Italia abbiamo poco più di 16 milioni di pensionati e poco più di 24 milioni di lavoratori attivi, se io faccio 24 meno 1 e 24 meno 3 e faccio 16 più 3, ci avviciniamo a un rapporto di 1 a 1, che ovviamente tra pensionati e lavoratori attivi, che ovviamente non regge, anche perché la media delle pensioni è più alta della media delle retribuzioni. Poi c'è tutto il problema del nero che non guardo, però sta di fatto che se io guardo i dati dell'economia regolare, esplicita, questo è. Quindi lì non regge. E qui, se noi guardiamo il governatore, l'ultima relazione del governatore della Banca d'Italia, che non cita questi dati ovviamente, ma che dice attenzione perché qui siamo comunque in difficoltà, questo lo dice, e dà 3 vettori su cui noi dobbiamo, no? Uno è il discorso dei net, cioè i 2 milioni di ragazzi, l'altro è l'occupazione femminile, noi abbiamo un'occupazione femminile clamorosamente più bassa rispetto a questa maschile, ma qui c'è tutto un problema di servizi, che sappiamo tutti, su cui le aziende un po' possono, ma insomma, entro certi limiti, perché certo poi bisogna che vengano pagate in maniera equa e uguale, eccetera, però il problema è riuscire a portarle a lavorare, oltre che pagarle in maniera adeguata, e molte volte questo non si riesce. Terza cosa è l'immigrazione qualificata a cui facevo riferimento prima. Noi da queste cose qui non ne usciamo. Qui le aziende possono semplicemente cercare di premere. Esempio, ho scoperto l'altro giorno che per la prima volta una grossa società di somministrazione porta in Italia 200 tecnici filippini. Sono io. Sei tu? Bravissimo. Allora, viva Dio, ma questa roba qui, io ho girato 2 o 3 società di somministrazione, ma cosa aspettate? E qui siamo in un meccanismo bloccato, cioè le aziende non chiedono, le società di intermediazione non offrono, è una situazione bloccata. Noi dobbiamo cominciare a, se stai dalla parte dell'azienda, a pressare e chiedere, se stai dalla parte della società, a offrire. Esempio, poi ripeto, ci sono problemi di integrazione, ci sono problemi di lingua, cioè non la sto facendo semplice, però, oppure, noi dobbiamo cominciare a fare dell'orientamento, invece che fare il corso di Pilates, eccetera, bellissimo, ma voglio dire, ecco, cioè, cominciare a fare un po' di orientamento, no? Perché l'orientamento è la Cenerentola nel sistema pubblico italiano, nessuno fa orientamento, le famiglie sono abbandonate. Sta passando in Italia questa cosa assurda, folle, per cui si dice tu basta che tu hai grande passione farai, ma siete matti, ma con la passione uno non sbanca il lunario, cioè no. Tu devi fare, certo che poi devi appassionarti alle cose, ma devi mediare le tue passioni con la possibilità concreta di trovare un posto di lavoro. Cioè, ma non è che sto dicendo una roba... È fortemente deresponsabilizzante, no? Dire al giovane tu appassionati, e le balle. No, dice tu fai una roba dove potrai fare qualche cosa di utile, per cui sarai anche pagato, perché se no, cioè, allora ad esempio un po' di orientamento. Poi noi come aziende stiamo sbagliando clamorosamente, secondo me, una serie di robe. Esempio, sulle selezioni, cioè io sto vedendo delle robe che non stanno né in cielo né in terra. Uno, tanto più i giovani, ma non soltanto i giovani, le persone decidono velocemente
se stare in azienda o cambiare eccetera, tanto più le aziende stanno allungando i tempi di selezione. C'è qualche cosa che non quadra. Tanto più le persone non mandano più i CV, giusto o no? Non mandano più i CV perché non c'è bisogno. Se tu hai delle competenze, vieni chiamato. Se tu non hai delle competenze, la mandi un po' alla rinfusa, ma tanto non porta niente. Per cui non mandano più i CV. Stamattina io sono nel consiglio di amministrazione di una società di selezione, i quali mi dicevano, guarda, 10 anni fa avevamo circa 5.000 CV, in un anno 5.000 CV. Dice, oggi che siamo diventati 4 volte tanto, di CV ne abbiamo circa 1.000. Dice, cosa è cambiato? Beh, è cambiato Infojob nel frattempo ha chiuso, no? Chiude a dicembre. Cioè, e allora cosa sta succedendo? Beh, sta succedendo il fatto che la gente tanto cambia comunque, sta cercando di farsi la tana. No. Allora, noi non possiamo pensare ad esempio di avere delle shortlist ricche. Io vedo le aziende che per paura di sbagliare chiedono shortlist molto ricche. Non funziona più. Non sei più in quella condizione lì. Un paio di settimane fa ero con un gruppo di imprenditori bresciani che mi spiegavano che loro sono contrari allo smart work. E diceva, vabbè, vuol dire che se sei nel mondo dell'informatica non fai più impresa. Vabbè, che me ne frega a me, cioè, tanto l'impresa è tua. Cioè, vuoi fare impresa nel mondo dell'informatica? Ti devi organizzare in quel modo lì. Non ti piace non fare impresa. Dice, ma lo smart working non è giusto. Ma non è un problema di essere giusto o non giusto. Cioè, io non entro nel merito. Cioè, semplicemente sono cambiate le condizioni di lavoro, sono cambiate le attese, sono cambiati i comportamenti e sono cambiati. Oppure ancora, c'è il ghosting, cioè voi date, no, una bella lettera di impegno all'assunzione, sempre questa società di selezione, gli ho fatto fare un po' sui tecnici, ho questo dato che non è un dato generale ma è significativo. Grossa società di selezione, sui tecnici mi dicono, allora, su 100 persone che ricevono una lettera di impegno all'assunzione, il 30% torna in azienda e accetta il rilancio. Ci sta, va bene. Il 35% mette il CV all'asta. Cosa vuol dire? Tu prendi la lettera di impegno all'assunzione, dai le dimissioni, ti prendi quel mese e mezzo, 2, no, di preavviso eccetera, continui la tua ricerca, il giorno prima guardi quante lettere di impegno all'assunzione sei riuscito a raccattare, 2, 3, 4, scegli il meglio che c'è, se sei proprio gentile perché c'è la giornata della gentilezza gli telefoni, se no te ne strafotti, tanto non c'è un rapporto di fiducia per cui chi se ne frega, no? E vai nell'azienda che ti ha dato la lettera di impegno all'assunzione più attrattiva. Noi davanti a questo non possiamo reagire dicendo io gli ho dato una lettera di impegno all'assunzione e quindi niente, tu hai dato una lettera di impegno all'assunzione, siccome lui sta andando avanti mediamente, tu devi andare avanti. Non è finita lì, sta cambiando il nostro modo di lavorare. Non ci piace, non facciamo impresa. Cioè, non è che c'è un altro modo. Di fatto le cose sono così. Non possiamo più pensare che siccome io ho dato la lettera di impegno, per cui anche le società di selezione, no, che dice ti do 3 rate eccetera, la seconda al momento della lettera di impegno all'assunzione. No, la seconda è il momento in cui io vedo la persona entrare in azienda, perché la lettera di impegno all'assunzione non mi dice più niente. Nel 35% dei casi per i tecnici marameo, cioè queste qui forse verrà, è possibile, sono in lizza. Cioè, capite, noi dobbiamo cambiare proprio delle modalità anche di lavorare. Paolo, scusami, mi aggancio un po',
C'è nel libro, ma vado un po' fuori perché hai citato questa mobilizzazione internazionale. Io dal 2023 mi occupo anche di questo. Ho fatto un primo progetto con il decreto flussi per Fincantieri, no, dove abbiamo portato 200 persone. Allora, io ho visto che questa mobilizzazione internazionale funziona perché veramente arrivano dei tecnici e delle persone capaci, in particolare dalle Filippine, sono pure gentili, se vogliamo. Hanno una difficoltà e un problema di integrazione che spesso le aziende non agevolano o aiutano, ma vedo proprio che c'è una diffidenza, cioè o lavori con un certo settore, nel nostro caso sono infrastrutture oppure il settore navale, quindi lì andiamo a livello nazionale, quindi ne sono arrivati 50 anche adesso e quindi li sto gestendo. Però pur avendo tanta scarsità di manodopera si fa fatica a far capire alle aziende che devono guardare verso questo nuovo mercato, questa nuova opportunità, perché non ci sono saldatori, carpentieri, tornitori, settore navale, infrastruttura e quant'altro. Ora, come possiamo noi intervenire a fare e realizzare davvero un cambiamento? Perché poi in Italia non è tanto facile anche la relazione con gli stranieri. No, ma io capisco bene che il problema sia un problema enorme, che parte dal problema linguistico in avanti, perché poi c'è un problema di casa, c'è un problema di... cioè i problemi sono enormi, e quindi la singola azienda fa anche molta fatica, no? Quindi c'è un problema, ad esempio, di tirar dentro gli enti intermedi, perché altrimenti la singola azienda abbandonata a sé stante, da sola non può risolverlo. Ma è per quello che dico che il primo problema qui è porsi le domande, perché poi le risposte vengono man mano. Certo, se non partiamo non arriveremo mai, cioè un lungo cammino, diceva quello là, parte con un primo passo, no? Cioè noi adesso abbiamo ancora pochissimi passi, cioè perché le persone ancora vengono col click day, no? Cioè quest'anno ci sono 150.000 persone che entrano in Italia col decreto flussi, ma il decreto flussi, adesso non voglio entrare troppo nel tecnico, però in molti casi semplicemente sta regolarizzando le persone che già ci sono, che tra il resto, vabbè, da cittadino io continuo a essere imbufalito col fatto che noi abbiamo 300.000-400.000 badanti irregolari in Italia a cui stiamo dando i nostri anziani e non li paghiamo regolarmente, che è una roba che mi repelle da cittadino. Per cui dovremmo pensare ad altre cose, non possiamo pensare ad avere un cuneo fiscale identico per le aziende e per le famiglie, perché tu come fai a dire alle famiglie pagami quel cuneo fiscale lì? È chiaro che non può farlo. Quindi non so come se ne può uscire, ma certo dobbiamo consentire alle persone di regolarizzarle con un cuneo fiscale meno oneroso e poterlo ad esempio detrarre dalla dichiarazione dei redditi. Cioè dobbiamo pensare a delle cose nuove, però non volevo uscire dal seminato. Il problema è mettersi un po' tutto insieme. Ad esempio gli enti intermedi su queste cose qui sono stati poco sensibilizzati. Ad esempio il sindacato è latitante e non è che il sindacato però non viva il problema. Io ho fatto un incontro con la segreteria nazionale della CISL, loro hanno lo stesso problema, perché se tu guardi un sindacato come organizzazione ha lo stesso identico problema, mutatis mutandi, che ha l'azienda, cioè sono pieni di iscritti, ma in realtà non ci sono sindacalisti. Ma perché non ci sono più? Perché le persone utilizzano il sindacato esattamente come tu sali sul tram, no? Cioè prendi, ti porta alla tal stazione, hai fatto la trattativa, scendi dal tram, poi siccome ti dà dei servizi rimani iscritto, ma non è una militanza, quindi di fatto hanno poi un impoverimento della classe dirigente del sindacato clamoroso. Però anche lì bisogna tirarli in qualche modo dentro, non possiamo pensare di fare queste cose qui senza l'aiuto del sindacato, non possiamo pensare di farlo senza l'aiuto delle associazioni industriali, senza l'aiuto delle camere di commercio, cioè dobbiamo per forza pensare, perché sennò le aziende da sole secondo me non ce la possono fare.
come possono pensare a un piano casa, ma l'ultimo piano casa, cioè, è di Fanfani in Italia. Cioè, mediamente la gente non sa più neanche chi era Fanfani, ce lo ricordiamo noi che siamo molto anziani, ma cioè, dobbiamo ripensarla questa cosa qui, proprio perché noi abbiamo assolutamente bisogno di persone che ci paghino le pensioni. Cioè, la sto un po' banalizzando. Abbiamo bisogno di persone che vadano in azienda a lavorare, perché se no, ti dicevi come faccio a convincere l'imprenditore? Ma io non lo voglio convincere l'imprenditore, non vuole fare impresa, la venda, se c'è qualcuno che la compra. Però col 45% delle posizioni aperte che non si chiude, come fai? Paolo, mi hanno fatto cenno che manca qualche minuto. Che ore sono esattamente? 4 minuti. Qui sto tirando... Abbiamo finito, quindi io ti faccio Me ne una vado. domanda, visto che il clima, diciamo, umorale si è un po' abbassato con queste riflessioni, adesso lo tiriamo un attimino su, no? È la giornata della gentilezza. Io ho qualche parola a me molto cara, 3 con la C e 1 con la G. Cuore, cervello, coraggio e gentilezza. Come le mettiamo insieme per combattere questa rivoluzione silenziosa e per rendere un po' migliore il mondo del lavoro? No, ma chi mi conosce sa che tutto sono, salvo che uno è pessimista o come dire, sicuramente non uno che si butta giù. Io sono estremamente ottimista, cioè secondo me l'Italia ha tutte le chance per uscire da questo impasse. Certo ne deve trarre consapevolezza. Il Censis diceva che siamo in una situazione, no? L'Italia è un paese di sonnambuli. Noi dobbiamo svegliarci da questo sonnambulismo, no? Dobbiamo cominciare a capire dove siamo. Ma se capiamo dove siamo, noi la forza per reagire l'abbiamo. Pensate a come hanno reagito le aziende durante il Covid. Cioè, nel giro di 15 giorni le aziende si sono inventate delle modalità di lavoro assolutamente inedite e ce l'hanno fatta bene. Il problema è che noi in questo nostro sonnambulismo stiamo andando avanti come se ci fosse bisogno di un altro shock come il Covid per svegliarci e reagire. Ecco, allora il tentativo che io faccio con questa chiacchierata, con i libri, col confronto tra colleghi, eccetera, è soltanto per dire, guardate, noi ce la possiamo fare, cerchiamo di non arrivare a uno shock come quello del Covid, cerchiamo di attivare le risorse, l'energia che abbiamo in maniera preventiva, perché la forza l'abbiamo e l'abbiamo dimostrata nel momento in cui ci siamo trovati improvvisamente in una difficoltà a cui nessuno mai era stato neanche ipotizzato di poter essere, eppure abbiamo reagito in maniera fantastica. Le aziende una settimana dopo erano funzionanti e funzionavano benissimo in mezzo al casino, però la gente ha reagito. Ad esempio, non è vero che la gente non ha voglia di essere motivata, la devi motivare, però ragazzi, ad esempio, tra un po' c'è Natale, ecco, non andiamo a dire nelle cose natalizie perché quest'anno è andato bene, abbiamo raggiunto il profitto di... No, perché la gente che ti ascolta dice allora tu mi stai dicendo che io mi devo tirare un po' di più il mazzo per incrementare il tuo profitto. No, non ci siamo capiti. Cioè, le cose da dire sono altre. Ma che cosa stiamo facendo? Qual è il contributo che noi stiamo dando? Qual è il contributo che le persone stanno dando? Perché ha senso tutto quello che noi stiamo facendo? Cioè la comunicazione deve proprio trovare un registro diverso e facciamoci un Natale divertente.